Buon pomeriggio dal telegiornale di Tele4. In apertura la comunità di Trieste si prepara ad accogliere Papa Francesco nella sua prima visita in città domenica prossima al termine della settimana sociale della Chiesa, che sarà inaugurata dal Presidente della Repubblica Mattarella. Oggi al termine della messa a San Giusto in cattedrale abbiamo sentito sia il responsabile dell'organizzazione della settimana sociale della Chiesa qui a Trieste, sia alcuni fedeli all'uscita dalla messa. Vediamo. In modo presenziale, come abbiamo organizzato in questi ultimi mesi, sarà in Piazza Unità, con i limiti che ha la piazza, perché purtroppo non c'è spazio per tutti, e quindi per questo motivo chi non ha avuto la possibilità di registrarsi per tempo e di chiedere un pass per partecipare alla messa di Papa Francesco potrà seguire, per esempio qui in cattedrale, la celebrazione eucaristica in uno schermo che verrà predisposto nel tempio, in modo tale che chi vuole avvicinarsi domenica prossima potrà anche partecipare comunitariamente alla celebrazione, a conclusione della quale un ministro dell'Eucaristia sarà disponibile anche per distribuire la Santa Comunione. Celebrando oggi la Santa Messa in cattedrale, padre Luis Okulik, responsabile dell'organizzazione della settimana sociale della Chiesa a Trieste, ha parlato a lungo degli importanti appuntamenti che ci attendono fino a domenica prossima, quando la messa sarà celebrata da Papa Francesco in Piazza Unità. Per chi è rimasto senza il pass ci sarà dunque anche la possibilità di seguirla dal maxischermo a San Giusto, e i fedeli si stanno già organizzando, prendendo in considerazione anche le nostre dirette dell'evento. In Piazza Unità non possiamo venire perché non abbiamo i pass, allora stiamo studiando se venire a San Giusto di nuovo oppure se guardare direttamente per Tele4 perché a un certo punto fate delle riprese veramente molto belle. Al termine della messa odierna a San Giusto abbiamo raccolto anche alcune voci di fedeli che attendono l'arrivo di Papa Francesco. Penso che parteciperemo e abbiamo dei posti anche, ma penso in piedi. Noi abbiamo già vissuto la precedente visita del precedente Papa, quindi che ci sostenga con le sue preghiere, perché noi facciamo quello che possiamo, chiaramente, è un livello più su. Cioè, cosa mi aspetterei? Che ci portasse un poco di serenità, un poco di intelligenza serena, che ci faccia capire che siamo qui e che è inutile che ci prendiamo a pugni, questo non solo a Trieste, ovviamente in giro. Io ho capito che lui viene a Trieste e parla con noi, anche noi abbiamo bisogno di serenità. Forse avremo occasione e mi auguro che porti un messaggio che serve più di ogni altra cosa adesso, un messaggio di pace a Trieste, ma anche in generale per tutto il mondo. Dall'addestramento al vero e proprio soccorso di un uomo in mare accaduto ieri notte nello specchio acqueo davanti a Piazza Unità, protagonisti i vigili del fuoco. L'uomo recuperato è un 40enne di origine indiana caduto in mare in stato di forte alterazione alcolica. Vediamo il servizio. Una semplice esercitazione di routine si è trasformata in un soccorso in mare vero e proprio per i vigili del fuoco di Trieste, che ieri sera hanno salvato un uomo caduto in mare al largo di Piazza Unità. Si trovavano in mare per addestramento notturno con la motobarca VFS 002 nei pressi del molo Pescheria, quando gli specialisti nautici del comando Vigili del Fuoco Giuliano sono stati chiamati dall'equipaggio di uno yacht che indicava la presenza di un uomo che annaspava in acqua tra il molo e la stessa imbarcazione. I vigili del fuoco hanno rapidamente avvicinato l'uomo e l'hanno issato a bordo della motobarca, dove hanno anche tentato di tranquillizzarlo. Una volta arrivata sul posto un'ambulanza immediatamente chiamata, i sanitari hanno preso in carico l'uomo in evidente stato confusionale e lo hanno trasportato all'ospedale di Cattinara per gli accertamenti e le cure del caso. Sul posto sono successivamente giunti anche il personale della Capitaneria di Porto e i carabinieri.
Ancora cronaca, partenza per la crociera da Trieste più movimentata del previsto per i circa 180 turisti tedeschi saliti a bordo di un charter questa mattina ad Amburgo. Il charter Amburgo-Trieste, riservato proprio ai crocieristi della Mein Schiff attraccata sulle rive, è atterrato a Trieste al Trieste Airport con un'ora e mezza di ritardo alle 10:20 anziché alle 8:50. Motivo del ritardo, un atterraggio d'emergenza a Monaco. Nulla fortunatamente di preoccupante, assicura la D del Trieste Airport Marco Consalvo. L'emergenza in volo non è stata dichiarata a causa di una avaria, ma perché un viaggiatore ha accusato un malore. Il comandante ha così preferito atterrare nello scalo più vicino per consentire i soccorsi e poi riprendere quanto prima la rotta verso Trieste. Quindi questa la vicenda che ha coinvolto 180 persone, 180 turisti diretti proprio alla nostra città, quindi per partire poi con una crociera della Mein Schiff. Allora, vediamo se c'è il collegamento con la sala operativa della Polizia Locale per vedere qual è la situazione del traffico in città. Chi è in linea con noi? Vedo appunto pronta l'ispettore superiore della Polizia Locale, Tiziana Martini. Buongiorno e buona domenica. Buongiorno a tutti. Sì, oggi per fortuna la mattinata è stata abbastanza tranquilla, abbiamo avuto comunque qualche piccolo intervento, qualche piccolo incidente, ma nulla di grave o di particolare, insomma il traffico è scarso, per cui per il momento tutto tranquillo. Volevo semplicemente anticipare, non ci sono manifestazioni per la giornata di oggi, volevo semplicemente anticipare qualcosa per la prossima settimana. Quindi noi da martedì in poi per i nuovi eventi ci saranno nuovamente delle chiusure, in particolare sulle rive, e sono già stati posizionati i divieti di sosta, quindi da martedì in poi, quindi fare attenzione ai nuovi divieti posizionati, non sono rimasti quelli delle manifestazioni precedenti, ma si riferiscono alle manifestazioni che ci saranno la prossima settimana. Quindi in particolare tutta la zona delle rive, ovviamente dietro anche a Piazza dell'Unità, Via dell'Orologio, Piazza Verdi e queste zone limitrofe qua. Era solo una presegnalazione riferita appunto alle manifestazioni della prossima settimana. Altre cose non avrei da dirvi. Avremo sicuramente modo di parlarne ancora, è previsto appunto l'arrivo del Presidente Mattarella e poi del Papa domenica, quindi è naturale insomma che ci siano anche dei provvedimenti per la sicurezza anche stradale, no? Per la circolazione stradale. Grazie intanto Ispettore Martini e buon lavoro e buona domenica sia a lei che ai suoi colleghi. Grazie e buona giornata a tutti. Grazie molte. Allora andiamo avanti parlando dei musei in Porto Vecchio come quello del mare o quello della civiltà istriana, che vedono rallentare le fasi di completamento anche per questioni burocratiche. Servirebbe un nuovo impulso ai lavori, lo dice ai nostri microfoni l'assessore alla cultura del comune Giorgio Rossi nel servizio di Umberto Bosazzi. Dobbiamo puntare anche a sistemare alcune infrastrutture, perché insomma deve esserci, no, nei musei quello che funziona, l'ascensore che funziona, il punto di ristoro. Certo. Non c'è museo all'estero che tu non vai prendere su un bicchiere di aranciata o qualcosa, o mangiare uno spuntino. Noi queste cose non le abbiamo. È il problema ad esempio del Porto Vecchio. Nel problema del Porto Vecchio io mi sono sempre domandato se è nato prima l'uovo o la gallina. Allora, il Porto Vecchio, che dovrebbe essere una delle nostre punte di diamante, aspettiamo ancora la fine di alcune cose che purtroppo hanno avuto code insolute per vari motivi, adesso non sto qui a sottolineare. E dobbiamo completare una serie di diciamo così, strutture museali. Faccio un esempio, non è ancora finito il museo civico per la cultura istriana e friulana dalmata. Ci manca poco, però manca ancora questo, manca ancora quest'altro, abbiamo sempre sfondato di mesi. E poi c'è l'operazione del grande museo del mare, che è un'operazione sulla quale ci aspettiamo molto, ma non vedo la velocità di una volta in cui effettivamente le imprese ci mettevano molto più, diciamo così, impegno, no?
oggi c'è un riflesso, soprattutto burocratico, di una lentezza che invade un po' tutti i settori, quello dell'edilizia è uno dei tanti. Prima di passare al prossimo servizio, una breve notizia di cronaca. A Grado, 4 adulti e un bambino di soli 9 mesi sono stati portati in salvo dagli uomini della Guardia Costiera di Grado. Sono andati a recuperare i malcapitati appunto al bando d'Orio, dove erano finiti spiaggiati a causa della forza del mare che li aveva sospinti verso la lingua di sabbia. Il soccorso è stato effettuato dagli uomini complessivamente in 5 di Circomare Grado, che sono accorsi al banco d'Orio con 2 battelli con i quali possono navigare anche in fondali abbastanza bassi, appunto come quelli della laguna di Grado. Procedono i lavori del costo di circa 160.000 euro di abbattimento della vecchia ciminiera dell'ITIS, che permetteranno di guadagnare spazi per l'istituto e per gli anziani che vi sono ospitati. Allora vediamo il servizio. Sono in corso i lavori per l'abbattimento della famosa ciminiera. Allora, a che punto siamo? No, siamo arrivati a metà, è un intervento molto importante perché era alta, 55 metri, quasi 5-6 anni fa è caduto qualche pezzo di cerchiatura, poi abbiamo detto cosa facciamo, cosa non facciamo, poi non serviva più effettivamente perché abbiamo cambiato tutte le caldaie e quindi è partita la demolizione. Un costo importante, 160.000 euro, tenete conto che c'è una piattaforma a 55 metri in mezzo agli edifici, quindi non si sono potute usare mine e quant'altro, e poi non era vincolata alla soprintendenza, quindi non è stata cerchiata e recuperata come quella della centrale idrodinamica per esempio in Portovecchio, ma abbiamo deciso anche di demolirla per liberare spazio ai suoi piedi, insomma. Allora, queste le parole di Aldo Pacor, appunto il presidente dell'ITIS. Noi andiamo a concludere questo telegiornale con le previsioni del tempo, con il sito dell'Osmerarpa regionale. Vediamo insieme la situazione generale. L'anticiclone presente sul Mediterraneo che mantiene condizioni di stabilità con aria decisamente calda inizierà a ritirarsi verso sud, lasciando spazio a correnti umide sud-occidentali che porteranno un po' di instabilità sulle Alpi. Lunedì una saccatura porterà aria più fredda in quota che accentuerà l'instabilità, quindi per oggi ancora diciamo sui monti cielo da poco nuvoloso variabile, anche in pianura possibili locali rovesci o qualche temporale pomeridiano, però in montagna meno probabile su qualche zona della pedemontana. Caldo afoso, lo stiamo sentendo, in pianura di giorno, vento a regime di brezza con vento sostenuto da sud nel pomeriggio sulla costa, quindi in arrivo il vento da sud, mentre vediamo appunto domani, la giornata di domani lunedì 1° luglio, tempo instabile con cielo in genere nuvoloso o coperto, probabili rovesci e temporali diffusi con piogge da abbondanti e intense più frequenti in pianura e in montagna, mentre sulla costa saranno possibili le schiarite più durature con vento da sud moderato, possibile qualche temporale forte, temperature massime in diminuzione. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale che ritorna questa sera alle 19:30. Grazie a tutti per averci seguito e buon pomeriggio.